Hello my friends, today I'm with Shalimar. Hi, She's Italian. And what happened? ho la schiena bloccata Ok. e ho preso uno strappo al muscolo qui dietro la coscia sinistra. Left side. Yeah. Okay, so she got an injury, important damage of the muscle right here, and the muscle sprain right here, and then it's important to talk about the low back. You can show which side, più lato destro o sinistro, centrale? Centrale. Ok, so in the middle, right here, and the low back pain, right here? Ok. E anche sopra. Ah, little more on the dorsal. Ok, the whole spine. Piegarti in avanti, vai, bend forward. Perfect, ok, it's enough, it's enough, it's enough. It's enough, yes. Poi vieni a tornare su, bravissima. So, let's focus on the right side. So, this circle. Perfetto, partiamo da seduti. Comoda, comoda. Brava. Ci sei? Paura? Oh, scared? So. Just a little. Ok, andiamo con calma, eh. Brava, non ti preoccupare. Ok, perfetto. Ok, ci siamo. Tutto bene? Vamos. Con calma, bravissima, rilassata. Perfetto. A little technique more. Prova a rilassare del tutto. Bravissima, comoda, comoda. Wonderful, ci siamo. Molto bene. Allora, passiamo un attimino a pancia in giù. Mani sui gomiti, benissimo. Okay. Yes, lean on your elbows. Now, keep straight your shoulders, quindi tieni le spalle aperte. Su, sollevate, anche un po' più così, guarda. Brava, perfetto. Ok. Però devi lasciare cadere la testa. Drop your head. Yes, wonderful. Quindi rimani qui, dritta, però abbandona la testa, falla cadere. Brava, perfetto. I'm gonna check this side. Ok, 3, 2, 1. Ok, we got it. Ci sei? Molto bene. Bravissima, comoda, comoda, comoda. Abbandono tutto, rilassata. Ok, wonderful. Bene, pancia in su. Giriamoci da questo lato. Ok. Sì, gira, più. Brava. Stendi le gambe. Adesso lascia cadere le gambe fuori dal lettino. Sì, lasciale fuori. Brava, lasciale fuori. Più rilassata se ce la fai. Ok, abbandona un po' di più le gambe. Brava. Con calma, yes. It's not easy because she's a little stuck here. Ok, more relax. Yes, a little more. Oh, we got it. Fine. C'era un blocchino, eh? Infatti dobbiamo fare una tecnica in più. We have to make a little approach more. Yes. Ok, more relaxed. Wonderful. And we go. Ok. Yes. Lascia cadere completamente le gambe. Più rilassate, anche l'altra. Falla cadere fuori. Brava, più rilassata che puoi. Abbandona. Ok, ci siamo. Brava. We are going well. Tutto bene? Benissimo. Allora, non mi dai fastidio, eh? Tu rilassati. Bravissima. Comoda. Brava. Ne facciamo un'altra. Abbandona tutto. Brava. Se ce la fai l'ultima. Ok. Un po' faticoso? Vabbè, perché per me qui. Ti dà fastidio davanti. Ok. Però si sopporta. Sì, Dopo cambiamo tecnica così te lo faccio meno fastidiosa. Yes, it was just bothering a little because of the breast, but we are going to change the technique. It's not a problem. Ok, giù le gambe. Abbandona tutto. Ok, perfect. E adesso da questa posizione gira di qua. Brava, yes, turn on this side. Qui puoi rilassarti, bravissima. Ok. Ferma così, brava. Comoda. Allora, giù le gambe a peso morto. Brava, lascia cadere le gambe, più abbandonate se ce la fai. Bravissima, abbandona le gambe. Brava, abbiamo finito, morbida. Ok, questo è importante. Brava, lascia cadere le gambe. Abbandonata più che puoi, se ce la fai più rilassata. Brava, abbandona. Ok,
Bene così. Let's approach once again the cervical, just to check the last part, ok? Relax. Very good, ci siamo. Brava, se ti rilassi così è fantastico. Comoda, comoda, brava. Ok, allora bisogna fare una tecnica un po' più difficile, ci proviamo. This technique is a little more hard to perform, so I try to help you. Relax, yes. Try to release all your muscles. Okay. I will apply just a little lift. Yes, no worries. Yes, no worries. Relax, relax, relax. Perfect. Relax, no worries. Yes. Everything fine? Ci siamo? Yeah. I have to approach the jaw ready. So, pillow, yes. Relax. Non ti preoccupare, eh? It's not painful. Non fa male. I promise. Mi fido. Più o meno. Less, ok. More or less. Let's go. Ok. Does it bother you? Ti fa fastidio? Un pochino? No. No. Let's go. Ok. Un pochino. A little. Relax. Ok. Little more. Enough. Open a little your mouth. Piano piano. Lascia rilassata adesso. Comoda, comoda. Brava. Ci sei? Fastidio? Yeah. More relaxed, more relaxed. Yes. The first one was good. Try to relax a little more. Yes, let's slide your jaw. Fai scivolare la mandibola, la bocca piano piano. Bravissima, bravissima, brava. Ok, ci sei? Tutto bene. Same thing. Just push a little more downward. Yes, perfect, perfect. Relax. Yes, we got it. Fine. Hold on tight to the edge, right here. Ok. Forte, mi raccomando. Ok, 3, 2, 1. Hold on tight. Ok. No worries. Once again. Ok. Fine. Yes. Put down your arms. More relaxed. Is it fine? Va bene? Sì. Ok. 1, 2, 3, and here we go. Ok. Fine? Little painful. Yeah, that was nice. Good. Let's check the other variant for the technique. No, this is fine. Yeah. It's fine. Other side, please. Okay. Okay. Relax. No worries. Once again, more relaxed, more relaxed, more relaxed. Okay. Ok. Painful? Doloroso? No? Un pochino. Pochino. La Ok. seconda. Forse. Relax? Maybe. Oh, it's enough. Last one. Okay. That's good. Okay. Now other side. Good.
More relaxed. Yes. Okay. Fine. Three, two, one, go. Yes, try to relax a little more. He's going to stretch a little. Fine. Okay, 3, 2, 1, and go. Perfect. More relaxed. And we go. Yes. 3, 2, 1. 3. Try to relax your muscle. Yes. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okay. Perfect. Okay? Fine. Solleva la testa. Brava. Giù. Drop your head. Ok. Bene così. Yes, put down your legs. Adesso devi proprio rilassarti, eh? Chiudi gli occhi e rilassati. 3, 2, 1, perfect. No, relax, relax, relax. Try to relax as much as possible. Yes, close your eyes. No worries, no worries. 1, 2, relax. Yes. Are you okay? Take your time. Take your time. Perfect. Oh, wonderful. Ci siamo? Ha fatto l'accendere, no? Beh, recuperiamo un pochino di... Recuperiamo un attimo. Sta andando benissimo. Perfetto. Allora, un'altra tecnica importante. Seduto da questo lato. Brava. Lean back. Vieni, adesso ti aiuto io. Devi proprio sporgerti indietro. Brava. Benissimo. Rilassata, comoda. Perfetto. Drop your shoulders, brava, rilassa le spalle completamente. And now we go. Ok. Allora, più rilassata che puoi. Brava. Più rilassata che puoi. Bravissima. 3, 2, 1. Ok. Ci siamo? Un po' forte? Sopportabile. Lascia tutto rilassato. Allora, ferma lì. Lascia cadere la testa, più rilassata, se ce la fai, abbandona la testa, brava, 3, 2, 1, ok, ci siamo, brava, mano qui, lascia tutto rilassatissimo, ti aiuto io, comoda, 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 ok, perfect. Più rilassata che puoi, lascia cadere il braccio, brava, abbandona la testa, bravissima, ok, facile, tutto bene, siediti da questa parte, ultima tecnica, Con le gambe rivolte. sì, brava, ultima tecnica, mani incrociate, quindi cross your fingers behind your neck, I'm going to help you, no worries, 1, 2, and here we go, ok, try to... Yes, close your elbows. Prova a rilassare il corpo. Ti guido io, eh? Bravissima. Bravissima. Relax, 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 relax. Ok, perfect. Brava. Alla grande. Relax a little. Ok, ci siamo. Buono. Fatto. How is the sensation? Come ti senti? I feel better, Better? very good, and come si dice? Più libera. Lighter, I feel more free. Yeah. Yes, unlocked. I was stuck here. Yes, you are stuck here. On the Thank low you back. so much. You're welcome. Okay, everything was fine. So, let's say goodbye to our friends. Bye. 3, 2, 1.
Bye bye, thanks for watching. Bye.